家好，欢迎来到 Dante Alighieri Readings。我哋系代表 Società Dante Alighieri 同埋 Italian Cultural Institute 同大家分享神曲。神曲有三段嘅，有地狱、炼狱同埋天堂。我哋呢度就系铜锣湾，我哋嘅地狱。但系首先，等我同大家解释咩系神曲。神曲是由意大利诗人但丁 Dante Alighieri 在1307至1321年写的长诗，今年就是他700周年的过去的。全首诗有地狱、炼狱和天堂的三部分，他将一生中的恩人仇人都写入这首诗，内容包括对教宗的揶揄嘲笑和谴责教会的统治等等。但丁用第一人称技术自己在35岁的时候不小心入了一座象征罪恶的黑暗森林，在一座小山脚下面有3只猛兽阻着他跳楼，包括象征贪欲的母狼、象征野心的狮子和象征日落的豹。他在求救时出现了古罗马诗人 Virgil 的灵魂，他跟但丁说，你是惹不到这三只野兽的，我指示你走另外一条路。Virgil 带领但丁穿过地狱、炼狱，然后将他交给当年但丁暗恋的情人 Beatrice 的灵魂，带他游历天堂，直到见到上帝。在这里铜锣湾，我们就会跟大家分享地狱。根据但丁描述的世界，地狱是一个大楼斗，中心在耶路撒冷，从上到下逐渐缩细，越向下所控制的灵魂罪恶越深重，直到地心总共有9层。第一层是灵薄狱，那些因为生于基督之前未能接受洗礼的古代异教徒会在这里等候上帝的审判。在其余8层，罪人的灵魂会安生前所犯的罪业，例如贪色、贪食、贪婪、愤怒、信奉邪教、强奸、欺诈、背叛，而分别遭受不同的严酷刑罚。楼斗的顶端是由魔王撒旦掌握，这些罪人会有魔王的尾巴爬过地心。另一面就是炼狱。现在有我们 Aurora Theatre 的导演演员 Nicole 为我们而原文，即是意大利文，为我们朗读神曲的地狱。 Nicole， 谢谢。Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Hai quanto a dir qual era cosa dura esta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura. Tant'è amara che poco è più morte. Ma per trattar del ben chi vi trovai dirò delle altre cose che vi ho scorte. Io non so ben ridir come vi entrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi chi fu al piede un colle giunto laddove terminava quella valle, che m'avea di paura il cor compunto. Guardai in alto e vidi le sue spalle, vestite già dei raggi del pianeta, che mena dritto altrui per ogni calle. Allor fu la paura un poco queta, che nel lago del cor m'era durata, la notte che passai con tanta pieta. E come quei che con lena affannata, uscito fuor del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata, così l'animo mio, ch'ancor fuggiva, si volse a retro a rimirar lo passo, che non lasciò già mai persona viva. Poiché posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia deserta, sicché il pie fermo sempre era il più basso. Ed ecco, quasi al cominciar dell'erta, una lonza leggera e pressa molto, che di pel macolato era coperta. E non mi si partia dinanzi al volto, anzi, mi impediva tanto il mio cammino. Chi fu per ritornar più volte voltò. Tempera dal principio del mattino e il sol montava in su
con quelle stelle che erano con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle? Sica bene sperar mera cagione di quella fiera alla gaetta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione, ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone. Questi parea che contra me venisse con la testa alta e con rabbiosa fame, sicché parea che all'aere ne tremesse. Ed era una lupa che di tutte brave sembiava carca nella sua magrezza e molte genti fe già vivere grame. Questa mi porse tanto di gravezza con la paura che uscia di sua vista, ch'io perdei la speranza dell'altezza. E qual è quei che volontieri acquista e giugne il tempo che perderlo face, che in tutti i suoi pensier piange e s'attrista? Tal mi fece la bestia senza pace che, venendomi incontro a poco, mi ripegneva là dove il sol tace, mentre chi rovinava in basso loco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto, chi per lungo silenzio parea fuoco. Quando vidi costui nel giardino diserto, miserere di me, gridai a lui, qualche tu sì, o d'ombra o d'omo certo. Risposemi, non omo, omo già fui, e gli parenti miei furono lombardi, mantuani per patria ambedui. Nacqui sub Iulio, ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buon Augusto, nel tempo di li falsi e bugiardi. Poeta fui e cantai di quel giusto, figliuol d'Anchise che venne di Troia, poiché il superbo Lion fu combusto. Ma tu perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dislettoso monte che è principio e cagion di tutta gioia? Or sei tu quel Virgilio e quella fonte che spandi di parlarsi largo fiume? Rispuose io lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti onore e lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercar il tuo volume. Tu sei lo mio maestro e il mio autore, tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo che m'ha fatto onore. Vedi la bestia per cui mi volsi, aiutami da lei, famoso saggio, che ella mi fa tremare le vene e i polsi. A te convien tenere altro viaggio, rispose poi che lacrimar mi vide, se vuoi campar desto loco selvaggio, che questa bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto lo impedisce che l'uccide. E a natura sì malvageria, che mai non empie la bramosa voglia, e dopo il passo ha più fame che pria. Molti son gli animali a cui si ammoglia, e più saranno ancora, infin che il veltro vorrà, che la farà morir con doglia. Questi non ciberà terra né peltro, ma sapienza, amore e virtute, e sua nazione sarà tra feltro e feltro. Di quella umile Italia fia salute, per cui morì la Vergine Camilla, Eurialo e Turno e Niso di Ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché l'avrà rimessa nello inferno, la onde invidia prima di partilla. Ond'io per lo tuo me penso e discerno, che tu mi segui e io sarò tua guida, e trarrotti di qui per loco eterno, dove udirai le disperate strida, vedrai gli antichi spiriti dolenti, che la seconda morte ciascun grida. E vedrai coloro che son contenti nel fuoco, perché speran di venire quando che sia alle beate genti, alle quali poi se tu vorrai salire, anima fia ciò più di me degna, con lei ti lascerò nel mio partire. Che quell'imperador che lassù regna, per chi fu ribellante alla sua legge, non vuol che in sua città per me si venga. In tutte le parti impera e qui vi regge, qui vi è la sua città e l'alto seggio,
o felice colui cui vi elegge. E io a lui, poeta, io ti riccheggio per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò che io fugga questo male è peggio. Che tu mi meni laddovor dicesti, sicch'io veggia la porta di San Pietro e color cui tu fai cotanto mesti. Allor si mosse e io li tenni dietro. Thank you. 多謝 Nicole， 同埋多謝大家，希望你哋鍾意我哋嘅神曲《地獄》嘅朗讀。 如果大家對神曲有興趣，記得留意我哋下一站，我哋將會去孫中山公園同大家分享神曲嘅煉獄，約定你哋啦！